È importante sapere come credere in se stessi, anche quando ci sono momenti di difficoltà. Come in tutte le cose, il concetto di autostima parte da un lavoro fatto su se stessi. Per riuscirci, oggi ti illustrerò 5 modi che ti aiuteranno a riflettere sulla tua autostima e ad allenarla. Ciao, mi chiamo Laura Duranti e sono una psicologa, psicoterapeuta e sessuologa clinica. Questo canale ti aiuta a migliorare la tua vita, la tua relazione di coppia e la tua sessualità. Quindi se sei interessato a migliorare questi aspetti, inizia ora cliccando su iscriviti e attivando le notifiche, così da non perderti i prossimi video. Riconosciti qualità. Ne avevo già accennato in un precedente video su questo tema, che puoi trovare nella schermata finale, ma proviamo a riprendere il concetto e ampliarlo un po', facendo un semplice esercizio. Prendi un foglio e una penna e elenca tutte le qualità che ti riconosci e che ti riconoscono gli altri. Sii obiettivo però, non autocensurarti. Mettere nero su bianco ciò che pensiamo e proviamo ci aiuta a chiarirci le idee e a visualizzarle meglio. Il risultato di questo semplice esercizio sarà un buon punto di partenza per iniziare a credere di più in te stesso. Fai attenzione alle altre caratteristiche positive che gli altri ti riconosceranno da oggi in poi o che tu noterai di te stesso e aggiungile via via alla tua lista. Attacca il foglio dentro all'armadio che apri ogni mattina oppure sullo specchio del bagno. Insomma, attaccalo dove preferisci. Basta che si tratti di un posto che sia facilmente visibile, in modo che potrai rileggerlo per ricaricarti quotidianamente o quando ti senti un po' sfiduciato. Molto spesso abbiamo le risorse dentro di noi per compiere imprese che riterremmo impossibili e per valutare correttamente le nostre potenzialità. Gratifichiamoci, facciamoci complimenti, un applauso, non necessariamente se ce lo fanno anche gli altri. Credere in se stessi significa cercare la felicità e quindi, prima di tutto, pensare di meritarsela. Conosci i tuoi limiti. Le persone che credono in loro stesse non sono perfette e non credono di esserlo. Guarda gli errori e ai momenti di difficoltà come a un'opportunità per imparare e migliorare. Non devi sempre fare paragoni con gli altri. Tutti noi abbiamo tempi diversi nei quali raggiungiamo i nostri personali traguardi e il fatto che tu non abbia ancora raggiunto un determinato traguardo non significa che tu valga meno degli altri. Ricordati sempre che l'unica gara che abbia senso è solo con te stesso. Il miglioramento personale è un processo graduale e continuo, dunque non farti prendere dallo sconforto e gratificati per ogni piccolo traguardo. Ricorda che un seme non ci mette un giorno per diventare una pianta rigogliosa. Datti tempo, lavora su di te e sii indulgente. Agisci come credi faresti se avessi una buona autostima. Lo so che sembra controintuitivo perché il problema è proprio quello, ma il problema è che la mancanza di autostima ci blocca nell'agire, ma agire è la fonte del nostro successo. Se non hai la stima di te stesso, non agisci e di conseguenza non puoi avere successo e la mancanza di successo abbassa il tuo livello di autostima, che ti blocca e ci ritroviamo incastrati in un circolo vizioso. Proviamo ad interromperlo. Non hai autostima? Agisci come se fossi sicuro di non fallire. E se poi va male? Non fa nulla. Ti assicuro che qualsiasi sia il risultato, il solo fatto di aver agito, di non esserti fatto bloccare dalla paura, rafforzerà la tua autostima e ti sentirai pronto ad agire di nuovo e di nuovo ancora, aumentando la tua autostima volta dopo volta. Tu sei l'unico giudice di te stesso. È molto comune far dipendere la propria autostima dal giudizio degli altri, ma non è una strategia molto efficace. Se sei condizionato dall'approvazione degli altri, ad ogni piccolo errore la tua autostima si abbassa, così come la tua voglia di agire, e finisci per sentirti incapace e restare bloccato nel non fare più nulla. Se tu detieni il controllo, anche se l'approvazione degli altri viene a mancare, tu puoi far leva sulla tua soddisfazione per aver agito, per aver tentato e indipendentemente dai primi risultati, conserverai la capacità di reagire e volgere l'azione verso i risultati voluti. Ma c'è di più. Non possiamo far dipendere il nostro giudizio su noi stessi, il valore che ci attribuiamo dal giudizio che ci rimandano gli altri. Infatti, se qualcuno mi darà feedback positivi, mi ritroverò qui e mi sentirò bravissima, top, incredibile. Ma se dopo poco qualcun altro mi muoverà delle critiche dando un feedback negativo su di me, cosa succederà? Se la mia autostima dipende dagli altri, mi ritroverò qui, sentendomi uno schifo, una nullità.
Quindi chi sono io? Sono top, incredibile, bravissima o sono un disastro, una nullità? Io sono sempre la stessa persona, ma se permetto agli altri di definirmi, di decidere come deve essere il mio giudizio di me e la mia autostima, io mi ritroverò emotivamente sulle montagne russe e francamente non ti sembra che abbia poco senso. Non lamentarti in continuazione. Nei momenti di crisi non farti prendere dallo sconforto, lamentandoti continuamente, ma cerca sempre di reagire, di cogliere l'opportunità per dimostrare a te stesso e agli altri di potercela fare. Evita frasi del tipo non ce la farò, non sono capace, capitano tutte a me, perché nutrono le tue paure e contribuiscono ad abbassare la tua autostima, divenendo profezie che si autoavverano. Una profezia che si autoavvera si ha quando un individuo, convinto o timoroso del verificarsi di eventi futuri, altera il suo comportamento in un modo tale da finire per causare tali eventi. Quindi se io dico non ce la farò, finirò per convincermi così tanto da comportarmi come uno che non ce la farà e farò sì che proprio il comportamento che temevo si avveri. Quindi fai attenzione ai tuoi pensieri. Gandhi diceva una frase molto bella: mantieni i tuoi pensieri positivi perché i tuoi pensieri diventano parole. Mantieni le tue parole positive perché le tue parole diventano i tuoi comportamenti. Mantieni i tuoi comportamenti positivi perché i tuoi comportamenti diventano le tue abitudini. Mantieni le tue abitudini positive perché le tue abitudini diventano i tuoi valori. Mantieni i tuoi valori positivi perché i tuoi valori diventano il tuo destino. Ora io ti chiedo, che pensieri credi che dovresti avere per raggiungere il destino che desideri? Confrontiamoci, scrivimelo qui sotto nei commenti. Hai bisogno di aiuto per superare un periodo difficile o hai difficoltà nella tua relazione di coppia? Aiuto persone sia in studio che via Skype. Quindi clicca sul link che trovi in descrizione e compila l'apposito form e magari riusciremo a lavorarci insieme. Se sei interessato a vedere altri video che ti aiutino a migliorare la tua vita e la tua coppia, assicurati di cliccare su iscriviti e attivare le notifiche, così da non perderti nulla. E se questo video ti è piaciuto o ti è stato utile, clicca sul pollice in su per farmelo sapere. Ci sono molti modi in cui puoi restare in contatto con me e trovare risposte utili ai tuoi dubbi. Seguimi sul mio profilo Instagram, sulla mia pagina Facebook e sul mio blog. Grazie per avermi seguito fin qui. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao!